Buona musica Un altro componente, si chiama Simone Attianese, gli mandiamo un bacione e in bocca al lupo Ecco, mi raccomando, buona fortuna Simone con quello che stai facendo Non so cosa stai facendo, ma dovevi essere qua, ma se non sei qua per un buon motivo, allora buona fortuna Sì, sì, buona fortuna, certo Allora, Fabio, Gerardo, beh, siccome la band si chiama Fabio Savarese, parlo prima con te Fabio Certo, va benissimo Allora, tu sei, immagino, il cantante? Sì, io sono il cantante Cantautore? Cantante e cantautore Cantautore, questo era importante Sì, perché scriviamo comunque canzoni nostre E poi comunque lavoriamo anche per cover nei locali Chiaro E la maggior parte dei locali sono effettivamente notturni Quindi siete by night anche Sì, siamo by night, molto by night La Fabio Savarese live band by night in questo caso Benissimo, quindi immagino nei bar, nei locali, lounge bar Sì, locali, lounge bar Poi, per voi che ci sta ascoltando, non li potete vedere, potete recuperare poi il video Sono sulla nostra pagina Facebook, ma loro sono anche ben vestiti Mi danno proprio il senso di, sapete, quegli uomini di una volta con l'orchestra dietro Poi in realtà siete un trio Però effettivamente siete un trio anche abbastanza vario pinto Perché tu mi hai detto, Fabio, che voi fate spaziate a livello di genere musicale Prediligiamo un po' di genere musicale, diciamo, prediligiamo il funky e la musica latina Funky e musica latina Sì, che sono due generi veramente opposti però Ma sono comunque due generi molto da ballo Sì, molto da ballo Da scateniamoci Insomma, divertiamoci Assolutamente sì Quindi diciamo che c'è questo percorso, diciamo, di divertimento, di creatività In questo senso Unire un po' la musica un po' al ballare, in questo senso Ti viene voglia di ballare Sì, anche perché, diciamo, la nostra politica è quella di divertirci noi E far divertire anche le persone che vengono ad ascoltarci Chiaro, Simone all'interno del gruppo è il? Simone è il nostro chitarrista Lui è chitarrista Invece Gerardo tu sei? Il pianista Tu sei il pianista E mi sono dovuto un po' convertire da quando ho conosciuto Fabio Perché comunque ho fatto gli studi classici a conservatorio Beh, è anche una grande esperienza perché tu sei partito dalla base accademica e poi ti sei adeguato Adeguato all'uomo Ti sei adeguato Ma è stato un piacere perché poi la musica punk latina Attira, certo Ti dà molta energia Assolutamente sì E detto questo, parliamo per l'appunto Tu Fabio avevi accennato al fatto che sì, fate cover ma fate anche produzione vostra Quindi non solo, come dire, cantate e suonate all'interno dei locali Ma fate anche vostre produzioni Infatti oggi ci avete portato una canzone che è una vostra, un vostro single, una vostra esclusiva produzione Che si chiama follia, dico bene Si, si chiama follia Per l'appunto come stavo dicendo prima, siccome ci occupiamo anche di musica latina Follia abbraccia proprio quel mondo lì Ah, quindi latina, musica latina Si, è latina e quindi è fatta adatta proprio per ballare, per darsi un attimo una svegliata E Follia, il testo di Follia racconta fondamentalmente una notte brava Una notte brava, quella che ci deve stare almeno una volta La notte brava, la notte da leoni Benissimo, e Girardo, tu che sei un po' più il timido dei due Perché tu stai un po' a chiedere le quinte col piano Ti ho in mano un piano e diventi la persona Se c'avi quel pianoforte davanti era tutto molto difficile Vabbè, ma qui c'è un mixer Va bene, parlando con te, com'è nata la Fabio Savarese Live Band? Perché è troppo facile di chiederlo a Fabio È nata, è stata proprio, diciamo che Un caso Sì, è stato un caso, però non proprio un caso Tanti anni fa i nostri genitori, i nostri sono amici E più di dieci anni fa ci volevano far incontrare Perché lui cantava già e io suonavo Soltanto che non c'è stato verso di incontrare E poi per caso, dopo dieci anni Vi siete rincontrati per caso? Sì, dopo dieci anni perché Sfermo un attimo, Girardo, perché praticamente io ho vissuto dieci anni qui a Roma Ah, ho capito Quindi lavorando per locali Si sente che non siete proprio romani Esatto Quindi sono tornato giù a Napoli, Castellammare di Stabia Ci siamo rivisti dopo tanti anni e quindi è nato questo connubio I nostri genitori e i nostri genitori erano amici No, ho capito Cioè quindi il caso ha voluto Si, il caso ha voluto che ci incontrassi Benissimo E invece Simone in tutto questo Simone invece è un chitarrista che lui fondamentalmente predilige la musica rock Ma pure lui è del Castellammare Di Pimonte Che praticamente è un paese vicino Castellammare Ah, ho capito Quindi siamo vicini Siamo vicini Sì, sì, sì E voi lavorate stabilmente a Roma? No, lavoriamo giù a Napoli adesso E ogni tanto saliamo a Roma e lavoriamo in qualche locale qui Ah, qui ci si deve ritrovare da Napoli Sì, sì, oggi sì Bene, ne approfitto anche per salutare tutti gli amici di Napoli che ascoltano Radio Radio Ovviamente E detto questo Beh, noi non possiamo non dare qualche riferimento ai nostri amici di ascoltatori Per chi desidera ascoltare anche altra vostra musica E faccio anche un appello Perché no agli amici che hanno dei locali Sono tanti quelli che sono passati per Radio Radio by Night Roma E che magari vogliono questo trio di artisti che fanno musica latina Ma anche musica funky Perché no? Perché così, insomma, si possono anche fare delle ottime collaborazioni Quindi diamo qualche dato di riferimento Se volete mettervi in contatto con la Fabio Savarese Live Band Potete farlo all'email fabiosavarese86.yahoo.it O al seguente numero telefonico 335-8467-630 Ripeto, 335-8467-630 Ma seguiteli anche sui vari canali social Come YouTube, Instagram e Facebook Alla Fabio Savarese Live Pollice in su, like Insomma, seguite questi tre grandissimi ragazzi E allora adesso Gerardo, Fabio Vi farò, diciamo, presentare Follia a voi Loro sono la Fabio Savarese Live Band Qui a Radio Radio by Night Roma E ci sono venuti oggi qui come ospiti A presentare il loro brano Che è Follia Follia Solo qui su Radio Radio by Night Roma Non dire no Se quando stai ballando Guardo niente io che ti prendo la mano Non andare via Non senti la mia voce Fatti trascinare In questa Follia Guardi intorno a te Ci sono mille occhi Te li senti addosso Ancora E non vuoi Il volume è superi i pensieri tuoi Vai l'amore Stanoce Sistema Stanoce Vida Non mi pesa Mi senta il viento Cos'è messa il ritmo latino Vai l'amore Stanoce Sistema Stanoce Vida Non mi pesa Mi senta il viento Cos'è messa il ritmo latino Spera di cos'è Questa sensazione Che mi fa salire Forte il cuore in vola Non ti vedo più Prova a immaginare Che sei ancora qui Mentre ti allontani Gridia in orizzonte Stella Mi vida Io stanoce Mi sento libera Mi gente Mi gente Si te las Vai l'amore Stanoce Si se basta Dolce vita Non mi pesa Mi senta il viento Cos'è messa il ritmo latino Vai l'amore Stanoce Si se basta Dolce vita Non mi pesa Mi senta il viento Cos'è messa il ritmo latino Cos'è messa il ritmo latino Vai l'amore Stanoce Si se basta Dolce vita Non mi pesa Mi senta il viento Cos'è messa il ritmo latino Vai l'amore Stanoce Si se basta Dolce vita Non mi pesa Mi senta il viento Cos'è messa il ritmo latino Baila Stanoce Baila Baila Esta noche Baila Baila Esta noche Baila Baila Esta noche Baila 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 Grazie a tutti.